Avevano detto che erano morti, che non ce la facevano, che erano in ritardo e invece sono in serie A! Serie A! Serie A! Ce l'andiamo, ce l'andiamo, ce l'andiamo in serie A! Serie A! Serie A! Ce l'andiamo, ce l'andiamo, ce l'andiamo in serie A! Serie A! Serie A! Mi capito a l'entrima, portami le campioni! Grazie a te!